My friends here with me is Federica. We are listening to a song. She's not watching the song I'm choosing for her. 3, 2, 1. Go! Punto mio, ma penso più o meno di sì, anche se io sono un pochino più indietro, molto più indietro, quindi potrei averla interrotta malissimo, e sicuramente l'ho fatto. Vi ricordo che in questo disco quello che canta, lui che canta, è il fantasma, è l'uomo morto che continua a inseguire anche da morto la sua amata, perché non si vuole distaccare da lei. Dunque Credence, che vuol dire fiducia, più o meno, sarebbe questo il concetto, no? Speak me through the shadow, mi parli attraverso l'ombra, ti parlo attraverso l'ombra, cioè tutte queste, questo dialogo. Ti ricordo che questa canzone nel disco viene dopo, mi sembra, forse prima, o poco prima o dopo Demon of the Fall, dove lui frustrato nell'autunno, immagini pioggia, nebbia, eccetera, da solo, sempre che l'aspetta, dopo che da aprile ha visto il suo funerale. Da aprile a ottobre, novembre sono 6 mesi, 6 mesi di tentativi di entrarci in contatto, eccetera. La vuole uccidere per portarla con sé, no? E lei scappa e lui ovviamente gli dice run away, corri via, vai via da me. Infatti Demon of the Fall è il capolavoro a cui si doveva reagire, ma vista l'ora ho scelto Credence, che è molto, come senti, bella, soft. E quindi devi sempre pensare, diciamo, alla malinconia, all'angoscia, ma al sentimento che ha questo spettro in questa fase del disco, che siamo un po' alla fine, quasi quando decide di lasciarla un po' andare, di rassegnarsi, quasi quando, perché non ci siamo ancora lì proprio all'ultima canzone. E quindi questo ti volevo dire come premessa, perché se no non l'ascolta e giustamente capisci cosa intendo dire. Allora,
Quindi questo è, si va avanti, tanto c'era tutto un tagliare, ma è uguale, si fa per stanziare. Come dici, vedi, si fa per ridere. Sì, va bene. Tagliata sicuramente malissimo, sentiamo, sì, vado un po' indietro allora. Sì. Strange silhouettes whisper your thoughts, scream your sadness, and they all turn away, unable to face more of this death. Quieta dopo tutto quello che si è detto, Sì. In un disco scatenato e scalmanato come questo c'è una piccola parentesi riflessiva del fantasma, dello spettro, no? Riflessiva, perché dopo che era quasi ammazzata, spaventata, voleva rincorrere, voglio dire, nel senso c'è Sì. questo momento di... E il testo, intanto noi si va a vederlo perché gli amici prima di salutarli, noi lo leggiamo perché... Perché noi si può capire cosa dice il tuo fantasma. Voi no, ma noi sì. Allora, Credence, per te. Con una... Mi sembra che sia... Ecco. Ecco qua, lyrics. Io che capisco tutto mi emoziona perché capisco quel che dici. Deserted again, you speak me through the shadows. Deserted non vuol dire di nuovo deserto, vuol dire desolato di Deserto. nuovo, abbandonato di nuovo, no? Deserted again, da solo di nuovo, capito? Mi parli attraverso le ombre, speaking to the shadow. Aspetta, walking in closed room, sì, camminando in stanze chiuse, usando parole di ghiaccio, ecco, traduzione perfetta, no? Catturato dalla notte. Il desiderio sfugge al mio braccio perché probabilmente vuole toccarla, capito? Quel senso lì. Sì. Strane Sta sagome sussurrano i tuoi cercando di. pensieri, urlano la tua tristezza. E tutti si allontanano.
incapaci di affrontare ulteriormente questa morte. Il credenza della mia parola, no? Vuol dire fiducia, dare credito, capito? Credency, fidati nella mia parola, Credendo nella mia capito? parola. Fiducia nella mia parola, scritta nella polvere, contaminato dai ricordi. Confesso la mia speranza e riconosco la mia solitudine. I confess my hope, recognize my loneliness. Poi dice, vedi, la tua risata piange la verità. Perché lui si accorge in questa fase che lei comincia a rassegnarsi alla sua morte, andare oltre, capito? Spingimi negli angoli, confermando l'epitaffio della mia anima e mostrando il mio karma una volta conosciuto, una volta che era sconosciuto. È triste. Piacesse e invece che caratteria triste e vedi se un po' cosa parte dopo. Sì, l'altra che questo bosco d'autunno, te lo devi immaginare, questo bosco d'autunno piove, fa conto, è mezzo guiccio così, tipo lei sta passando per questo bosco e c'è lui che la vuole, capito, uccidere perché prendere. decide che vuole portarla con sé. Il Demon of the Fall è questo, con questa musica qui, capito? Così, sembra veramente uno spettro. No, Sì, ma forse perché l'ho sentita già tante volte e non ho ma poi. non è uguale qui, eh. Non è uguale qui. Se la senti qui c'è un altro risucchio, c'è un altro suono. Non è il classico growl. No, è più bassa, è più. È Ah, solo un ectoplasma, sì, un un fantasma. Sì, ectoplasma. ectoplasma. Sì. Sì, è fantasmata. Everything is called torn by the arrival of autumn. Tutto è, capito, è oscuro e dice è mimetizzato dice dall'arrivo dell'autunno. The blink of an eye, you know it's me. Vedi un occhiolino nel buio, no? Capisci che sono io? Ti porti il pugnale vicino alla mano perché è per terrorizzata poi e non vedi niente. È tutta questa cosa qui, però dopo alla fine, quando cambia la canzone,
lui vede che la spaventa, no? E a un certo punto, e poi dice: corri via, corri via, corri Sì, via. scappa da me. Dice: solo un secondo e ti avrò persa per sempre. Perché poi capisce lui di averla spaventata a tal punto ormai di averla allontanata. Scusa. Sguardo per la prima volta appena detto lì, capito? Mi sento che secondo me è infatti questo momento di
avevo scordato anche che c'era la reazione, non mi avevo stoppato.